Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo episodio di Lucky Race Alla mia destra e a sinistra è pieno di persone Jaco sei finito Dai partiamo No no, io con questi giochi qua lascia fare E che ti faccio il culo Ok, vai E appena si decide il gioco Oh, eccoci qua, vai Metto lo gambero Il metto lo gambero funziona sempre No, io più che metto lo gambero uso quello granchio Cioè vado di lato Però non vado troppo indietro Non sto vedendo nulla perché Ogni volta mi si deve spegnere la luce Qui sto soffocando Eh, non paghi, non paghi le tasse Da che parte? Da questa? Non paghi le tasse? Può essere riuscita No, cactus Cazzo Morto invece io Non capisco nulla Adesso Olè Ti pareva che non esplodesse Aia Mi esplode qualcosa in faccia Olè Il muro perfetto L'abbiamo Schivato Cazzo Ah, di nuovo buio Non vedo niente Ma perché devono mettere sto buio? Perché è tutto più affascinante Adesso Spawnerà qualcuno Non vedo niente, Jaco Non vedo assolutamente Inche se lagga però Nulla Lagga? Lagga bestia Oh, finalmente Luce fu Finalmente No Muro Oh, cavolo Sono primo? Beh, ancora per poco Dai Dall'altra Dall'altra Oh, perfetto Dai Cavolo di parete Dai Spacca, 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 spacca Sono primo Caraca, Jaco Sei morto Sono al terzo No, no Sono al terzo Terzo kage Oh Anch'io sono al terzo Sono dietro L'interno Non vedo nulla Io provo a spaziare così No, di nuovo la luce Non è possibile Sto arrivando Non è possibile Eh, io aspetto Non vedo niente Non vedo assolutamente nulla Fermati che non vedo niente Che se cado Mi tocca ritornare indietro Non ce la farò mai Morto? Sei morto? Sono morto Sei morto? Allora vinco io? Maledetto Vuoi dire che vinco io? No, fammi arrivare in fondo Fammi vedere come cavolo si fa Non ho ancora mai vinto No, c'è il muro qua da spaccare Che che vince? Che che vince mister? Ma c'ho anche un muro da spaccare E anche io Infatti però non voglio fare un spreda Eh, ma non ho trovato nulla Nulla non ho trovato Né picconi, né zombie Niente Solamente il buio più totale No, sono morto No Sono morto Ho fatto il cretino Adesso la pago La pago È giusto È giusto Vai così Mannaggia Perché faccio il cretino? Perché? Daie Perché? Perché faccio il cretino? Scatole, ok No Spacco più i biscotti adesso Cosa è che vinci tu? Cosa è quella roba? Allora, intanto devo andare giù di qua Mannaggia Devo lottare contro il tempo Sì Devo lottare contro il tempo Hanno acceso le luci Sono morto No, i purcelli Eh, devo stare attento qui Che l'ultima volta mi sono distrutto qua Sì Spaccalo Avanti No Cactus maledetto Attenzione La suspense La suspense Fammi togliere tutto Fammi togliere tutto Beastard e Iaco Sono a 21 No Che fortuna Cazzo Ma cazzo faccio andare là adesso? No No, vabbè È vinto tu È vinto tu Ho un salto impossibile Ho un salto impossibile Hai vinto tu Vittoria Anche se non ho spaccato l'ultimo lucky Sì Perfiggata Che palla Volevo andare avanti Per poi rompere anche l'ultimo blocco E ho vinto così Ero tutto preso Concentrato Vai altra Rivincita Ti do la rivincita Ti chiama culo Comunque E siamo pronti con la seconda manche Finalmente qua si vede tutto ragazzi Si vede completamente tutto Siamo in 5 Adesso ti faccio il culo Ti apri il 2 Perfetto Ti apri il 2 Ti apri il 2 Ti apri il 2 Basta sto buio Perché Madonna Con quale buio Veramente Una bella spada Iper magica Arriverò primo Può sempre servire No cactus Perché Ma ho preso una pozione di rallentamento Si Quando diventi culo Si Non vedo niente Ho preso anche una pozione di avvicinamento Non vedo più niente Ma non va il coso Perché Cosa non va Non va il tasto Si Non ti va il tasto Non va neanche a me il tasto Ma perché sono le due Ho dimenticato un block forse Ah All'inizio Ma questo l'avevo spaccato Ancora sto lag Io non ne posso più No ma ancora buio Basta Mi prego Basta Fatemi scappare Sono terzo Sto lag mi ha fatto spaccare Io sono primo Mi dispiace Mi starti Devo dire addio Tanto adesso ti raggiungo Tanto adesso ti raggiungo Non credo proprio No Traffola d'acqua Traffola d'acqua Bistar Ti saluto Come è già finito No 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 Sono morto No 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 Sono morto ragazzi Non è giusto Sono tutti là davanti Mi accrolla 19 Bistar da 16 Eh ciao Cosa cavolo fa sta stellina Sorpresa Ma dai Bella stellina Bella sorpresa Bella sorpresa proprio Mi ha fatto tornare indietro Al posto che magari saltare Qualcosa Se agli acqui ha vinti Maledetto Ma io faccio così Ma io faccio così Una Due Oh Ho vinto No sorpresa Ma dai Sempre qua dietro Ho vinto Ho vinto Uno a uno Dobbiamo fare la bella Allora vai Ed eccoci qui Con la terza E ultima Mange Questa qui È la bella ragazzi E vediamo subito Bella Io sono bello Quindi vinco io Ma perché non si spaccano Sti cubetti Lagga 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 di brutto Va che roba 18 volte Devo romperli Dai non è possibile Sono già indietro E non è colpa mia Guarda non si spacca E neanche quello Cioè ragazzi No ma sono morto Qui c'è qualcosa Che non va Assolutamente bene Dammi questo Qui c'è quel quadra Che non vada No ma sei primo Madonna Sono primo Sono già il secondo Mmm Se non si spacca Sì cavolo Di Roby Sei già il secondo Mmm Dai ma Non riesco neanche a mangiare le mele Ma stai un po' Ti ho preso l'iper velocità E adesso sei fregato Era chi è dietro di te Ho visto Ho visto Anche tu hai preso l'iper velocità No L'acqua In realtà sono lento Come la merda Però No maledetto Stai già concludendo Il secondo round Chi è che vince la bella Mmm ma si Ma non si spacca nei blocchi No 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 Hai vinto tu la bella Hai vinto tu la bella Sono esploso in aria Si ma io devo rompere Ma io non ho il cubettino Per salire Eh devi Ah no eccomi Sono fuso Sono completamente fuso Morto Come vuoi sei morto Morto Perché cavolo sono morto Questo gioco lagga Peggio di non so cosa Ragazzi Stanno succedendo delle cose Mai viste Magic sword No no Beastart Sono morto Devi vincere a meno tu Devi vincerla Dai che arrivo Dai Veloce Come cavolo ho fatto a morire Perché mi ha dato adesso il blocco a me Cazzo è successo No c'è No c'è Bimba micchina armatura di diamante È troppo veloce È troppo veloce Ho visto che lì tu hai qualcosa di strano No non è giusto Non è giusto Ai che non trovo niente Non è giusto ragazzi E vince No non è giusto E vince Non me ne ero neanche reso conto che era l'ultimo blocchettino Quello ero troppo preso da spaccare il lucky block Quindi l'episodio di oggi si conclude qua con la mia vittoria Giusto Iacco Eh sì vabbè Diciamo di sì Qua di tra le mie spalle Ragazzi ci sono tutti gli infetti Siamo in Resident Evil Alcuni stanno anche valicando questo muro spettrale di non so cosa Guardate infetti No guarda quello che ha sorpassato Iacco hai un infetto dietro È un bug È un hyper bug Quindi ragazzi spero vi sia piaciuto questo video Devo ricordarmi quanti lucky Block ci sono da spaccare Perché ogni volta mi dimentico E concludo sempre Il gioco possiamo dire Senza rendermene conto Quindi starò più attento in questo Lasciate tantissimi pollicioni sui commentati Condividete Iscrivetevi al mio canale Seguitemi nella mia pagina di Instagram Giusto? E anche la mia Anche la mia Ce l'ho anch'io E anche quella di Iacco Quindi qua da Vistar è tutto E noi ci vediamo al prossimo video Iscrivetevi al mio canale Iscrivetevi al mio canale Iscrivetevi al mio canale Iscrivetevi al mio canale Iscrivetevi al mio canale